La casa. Adesso che il fantastico ha intaccato il reale, abbiamo l'occasione di sottoporre alla prova del vero le teorie su noi stessi. Senti come funziona la casa che amavi. Le resistenze elettriche vibrano negli astucci di polietilene, le condotte fiottano. Analizza l'amore che le cose ti portano, le superfici lisce, non intaccate, esse sono vicine, disponibili. Analizza l'amore che le cose ti portano ancora. La durezza concreta degli smalti, i solventi, le cere, sparse sui legni di una nave affondata nel cielo, io diffuso nel corpo collettivo. Vulnerabile. Morbilità. Guerra dall'invisibile. Tutti dicono guerra. Il nostro primo scontro planetario. Non l'avevamo immaginato così. Resistenza immobile contro un unico sciame. In assenza di corpi. Il corpo urbano è astratto, scarnificato. Paesaggio con sirene, uno sconcerto inferto al corpo comune. I palazzi sporgono dall'asfalto come fenomeni del Pleistocene, le costole fluttuanti della tangenziale, il gran riso sdentato del Colosseo, riso totale dell'arcata dentale con gli alveoli vuoti. Rictus, preistorico, cava del sogno di maschere severe del futuro. Adoperano strumenti simili a quelli del verderame per nebulizzare le strade con un'amalgama di acidi iridescenti. Metti il corpo lavato nell'aria. L'aria è un reagente, si addensa. Quando tocca una corolla, riconosce la vita, l'accarezza, anche questa che muore da sola. Intorno ai polsi, a un'estate in rovina. Quando l'alieno sarà stato esposto alla coscienza, verrà ingoiato nell'indifferenza della storia insieme all'immodificabile ammontare dei morti. Quello che brilla, mi dicevi sempre, non ha fine. Il lavandino, una stella. Ci orientavamo nello spazio-tempo dei pomeriggi, filando dietro al suono di ogni nome aperto dal dialetto come un'arancia. Sentivamo di essere vicini al punto di rottura di un sistema, un ingranaggio asciutto che non vale la pena. Definire ancora. Borchie e lastre, nei fatti tutto è fermo, come da un blocco di paesaggio sognato. Ma è passato talmente tanto tempo, e a non avere fine non sono state stelle né pianeti, sei stata tu. A non avere fine, sono quelli che fanno brillare. Il mondo dentro il suo mero essere, questo silenzio ampio, domenicale, con la voce che chiama dalla cucina o dalla fine del mondo, è lo stesso. Se a chiamare è la voce di chi governa fino a tarda sera e poi cede al futuro, che è una conchiglia di memoria, lo splendore promesso, quando ogni mattina mi posavi una tazza di latte sul comodino.